Musica Applausi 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 di dio nessun tormento li toccherà agli occhi degli stolti parve che morissero la loro fine fu ritenuta una sciagura la loro partenza da noi una rovina ma essi sono nella pace austo nel giorno del loro giudizio risplenderanno possiamo conoscere la via gli disse gesù io sono la via che togli i peccati del mondo una vita insieme ai nonni e al papà angelo diamo l'estremo saluto che la già con lui insieme con lui grazie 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 grazie